Questa qui si chiama sentiero... Ciao Roby! Ah già giusto! Questa è la strada che va di là! No! Bisogna andare in giù eh! Bisogna andare in giù no? Eh beh si! Ma hai detto di tenere la sinistra? Eh! Non so se è pulita o la strada lì? No! Questa qui è pulita eh! E' qua eh! E' più pulito di qua! Di qua! Ah di lì? Eh si eh! Qua non vorrei che ti ricongiugessimo la casa! Lui mi ha detto dove c'è un saltino di tenere la sinistra perché... Allora di lì! Ma qua è pulito e di qua è sporco eh! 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 E lo vedi che... E' come qua lì eh! Io vado giù di qua! No! Qualse... Se ci ricongiugiamo la casa... Se ci ricongiugiamo la casa... E lo vado giù eh! De scuta! Va giù da lì! No! Aspetta! Ragioniamo! No!